ボンジョルノイタリアガイドミメです。本日はコロナ禍のジプシーは一体どうしているのか、そんなジプシーに突撃インタビューをしてみました。本日の目次ですが、1、ジプシーって何？という質問にゆっくりと解説をしたいと思います。2は、フィレンツェのジプシーに実際にインタビューをしてみました。最後に、ジプシーって世界で一番何々な民族というのをお教えいたしますので、本日も最後まで動画をご覧くださいませ。まず、ジプシーに気をつけなさいってよくヨーロッパに旅行に行くときに言われますよね。スリや窃盗してくるジプシーがすごく多いからなんですが、実際に日本には存在しないこのジプシー、一体何なんでしょうか。やっぱり私たち日本人にとってはいまいちピンとこない存在だと思います。今回はそんな知られざるジプシーの実態についてご案内いたします。この動画を見ればあんまり知られていないジプシーのことを知ることができ、次回イタリアに来る時に知識を得ることによって安全なイタリア旅行をすることができます。まずジプシーの意味なんですが、エジプシャン、エジプト人という名前から発生しているそうです。もともと移動する民族だったジプシーたちは、周りの人にジプシーだとわからないように、私たちはエジプトから来ましたと言っていたので、そこからエジプト人、ジプシャン、ジプシーという名前になったと言われています。ところがジプシーという名前は実は差別用語だって皆さん知ってらっしゃいましたでしょうか。ですので今回の動画では最初にジプシーと私の方でいくつか説明いたしますが、本文内では正式名称であるロマというふうに呼ばせていただきます。まずジプシーではヨーロッパに住む移動型の民族のことを意味するんです。彼らは昔から馬車で移動して家族を大変大切にし、何で生活していたかというと、馬のブリーダーをしたり、または占いをしたり、薬草などを売ったりして生活していました。ところがジプシーたちというのは自分のコミュニティの中で生活をするので、その土地に馴染まずに、次第にその土地の人から嫌がれる存在となっていったんです。得体の知れない民族とか、伝染病を持ってくるとか、黒魔術を使うなど、人々から嫌われる存在になっただけでなく、あのナチス、ユダヤ人の大虐殺がありましたが、その中には実際にロマの人々も大量に含まれています。約100万人近くのロマがナチスに虐殺されたという記録も残っているほどです。じゃあ実際に今現在のロマたちはどのように捉えられているのでしょうか。彼らは今でも自分たちのコミュニティの中で生活し、自分たちの中だけで子供が生まれても出生届も出さないので、もちろん公的なサービスや医療、教育も受けられないんです。未だに続く差別もあるので、悪循環となってしまい、今でも人々に煙たがれる存在となっています。多くのヨーロッパの国においてロマに保障しているというところがすごく少ないので、今でもやはり差別を多く受けている実態となっています。ですので今でも社会的にとてもお金がなく、いつも煙たがれる存在ですから、彼らもなんとか生活をするために、それが物乞いだけにとどまらず、スリや窃盗などの犯罪につながっているんです。イタリアにも数十万人はいるというロマたち、特にイタリアのローマ、ミラノ、そして私のいるフィレンツェにもたくさんいます。やはり彼らは物乞いをしたり、スリをしたり、
いたします。ロマの女性の外観の特徴をお伝えしましょう。まず彼女たちは結構浅黒い肌をしていて、黒い髪を持っていて、よく三つ編みをしていることが多いです。すごく長いスカートを履いていて、とってもカラフルな格好をしています。よく頭にやっぱりカラフルなスカーフを巻いていることが多いんです。まず彼らのスリの手口ですが、物乞いをするだけではなく、やはりジプシーとわからない格好をして、ジーンズとか普通の T シャツとかを着て、だいたいグループ2、3人でスリを犯します。一人が赤ん坊とかを見せながらとか、もしくはこう道を聞いてくるふりをしながら、もう一人の人が後ろからカバンを中をねするとか、そういった手口でやってきます。ですので大量の現金というのはイタリア、そしてヨーロッパの各都市にはあんまり持ってこない方がいいというのはそのためです。ロマというのが嫌われるのもやっぱりスリとか窃盗だけではなく、結構ですね、お金をね、小銭を物乞いの方にあげても、こんなに少ないんだからもっとちょうだいとか、あとゴミをですねどんどん道に捨てたりとか、すごくマナーが悪いんですよね。なのでそれもあって周りから嫌われるというのもあるんです。それでは今現在観光客が全くいなくなってしまったここイタリアで、どのようにジプシーは思っているんでしょうか。実際にインタビューをしてみましたので、それをご覧くださいませ。さて今ジプシーはどこにいるのかというと、実はいました。ここにですね、スーパーのところに、チャオ、コメスタイ、ミチティリコーディディメイネ、アロラ、Non danno niente. Allora, tutti i giapponesi mi hanno chiesto che ora non ci sono turisti, giusto? Quindi come fate a mangiare? C'è venire la signora, mi dai un po' di pizza. Un po' di qui? Ti danno qualche pizza? Pizza da mangiare. Ah. C'è l'altra signora.Ok. Oggi ti hanno dato qualcosa? Delle... Niente, veramente, te lo giuro. No. E come fate a vivere ora? Dura? Mangiare. Mangiare. Solo che? Non lo so. Non lo sai. Ma dormire? Dormire hai casa?Nella campo, signore. Nella campo? Nella campo, una... c'è la due a casa, ci fermare l'autobus. Okay. Non dormite... ho mangiato niente, non ho mangiato. Dormite tutto insieme? Sì, con tutto. È tutto zingaro. Veramente. Tutto molto zingaro. Tutto molto zingaro. Ma i tuoi amici cercano anche di rubare?No, cercare di lavorare. No, perché tipo Roma o Milano ci sono dei persone che rubano, no? Te no. No, signore, io ce l'ho. Cerchiamo lavoro, non mi dare per comune, non mi dare lavoro, sì, ci persone.Vai, urla. Vai, non mai chiedere soldi. Per me ha firmato la vigili, tanto come. Tutti mi firmano, tutta la polizia. Detto vai a lavorare. Ti danno tu lavorare che non mai chiedere soldi. Okay. Non sono obbligatori per persone che mi danno il lavoro. Ok. Questa. Ma te hai figli? Sì. Sì? No, signora. No, non hai figli.Mio marito può chiedere di lavorare. Hai marito? Sì, la Romania. Ah, in Romania? Sì. Ok. E tanto tempo non lo vedi? Poco tempo, di 2 anni. 2 anni non li vedi? Sì, veramente. Mi fanno lavorare per pulire. Certo, c'è chiedere
c'è il chiamare, fai pulire, fai un lavoro. Certo. Fai un lavoro così. Questi vestiti così, dove? Oh, mi ha dato una signora. Ah, ti danno una signora. Una signora se mi conosci la sì. Signora, gli hanno detto. E ti danno questi vestiti. Sì, sì. Ma tipo capelli, avete sempre legati, no? Tutti con queste trecce. Sono vostro simbolo? Non ho mai visto capelli corti? No, no. No. Avete anche sempre capelli sono così? Tutti lunghi. Tutti lunghi. Sono zingari bravi. Sono poveri, sono in cerchiamo lavorare in un certo. Dieci anni. L'altra volta che hanno detto, l'altra volta che mi hanno chiesto qua, sì. C'è fosse la mia amica. Sì. Non so chi conosce la mia amica, c'è fosse qua. C'è la tua amica o sorella, l'ha detto, 16 anni, giusto? Lei oggi non c'è. Non c'è. Te sei sempre qui davanti al supermercato. Firenze の街にもいました。ジプシーの人が雑貨屋さんの前でいますね。さてちょっと彼女にインタビューしたいと思います。こうやって金をくれと言っています。通りかかる人にお金をくださいと言っていますので、ちょっとインタビューしてみたいと思います。なんかお金くれないって言って、何にも溺れはないんだよって彼は言っていますね。じゃあこのね方はお金をくれない、私今日お財布をまた忘れてしまって、彼女はやっぱこうやって通りがかる人にお金をくれと言ってるみたいです。私もちょっとインタビューしたいんだけどと言ったら、金をくれと言われて、明日、あ、こうやってあげてますね。彼はちょっと1ユーロとか2ユーロとかあげて、それでもまだくれと言っています。さて今ジプシーのおばあちゃんが人にの声をしているところですが、彼女にもちょっとインタビューをしてみたいと思います。インタビュータ possibile. Volevo sapere, ora non ci sono turisti. Non c'è turisti, noi. Non c'è soldi. Non c'è soldi. Quindi come fate a mangiare? Come faccio a mangiare? Sempre in giro, mio figlio ha perso lavoro, c'è 5 bimbi. Non lo so come facciamo per vivere. Certo. Nessuno non arriva alla barracchina. Ecco. Ti ne porti un po' di patate, acqua. Certo. Solo il dottore è arrivato, ne ha controllato per il coronavirus, è andato via. Ah sì. E sono ok, non c'è. Cosa mangiate quindi solito? Andate Caritas? La Caritas in chiesa. In chiesa? Sì, in chiesa. Dove dormite voi? Un campo. Sì. Volevo sapere se è possibile visitare io dove abitate voi. Impossibile. Osmanoro. Sì. Mi porteresti? Mi può portare te? Ti vedi tu? Io vengo, voglio fare. Sì? Bravo. Posso venire? Come no? Quando? Stasera? Quando vuoi tu? A che ora? A che ora vai via? Vediamo che non ci soldi, ti farei io spesa al mercato per nipoti. Certo, certo. Non bugiarda, mamma. Ma i tuoi figli, quando sei venuta qui in Italia? Mamma mia, 5-6 anni. 5-6 anni? Io vado, governo, non mi aiuti. Dove sei nata? La Romania. Romania? Sei venuta 5 anni fa qui? Sì, per lavoro mio figlio, anche io ti un po' sono mai. Certo. Bene quello sta 5 anni fa, ora vecchio, non lo so.
È un casino. Ma no, perché non andate a cercare lavoro? Non c'è questa non c'è. Una paura, gente. Certo, ma prima di corona c'era anche... C'è una moratura, mio figlio, per bambini, per certo. mangiare. Ho capito. Ma quindi ogni tanto ci sono dei tuoi colleghi che rubano? Rubano turisti? Non sono miei amici, no. No, quelli, un altro. Un zingari, no. No. Quelli con vestiti bellini in giro, mamma. Certo, con certo. Occhialari, blondini, donne. È vero, è vero. Non lo so dove vieni, dove no. vieni quelli. Gruppi, uomini, donne. Certo. Non lo so. Ma... volevo sapere perché voi vestite sempre uguale, cioè con la gonna lunga, la, i capelli o brava. Tutti treccine, sono delle divise vostro? Sì, sì, uno tradizia nostra di tradizionale. Tradizionale come gli arabi. Ah, okay. Come arabi. Come arabi. Ok. Un capello. Capelli. Ma te lunga. Hai capelli lunghi? No, ora vecchi, piccini, guarda. Ah, ah, però sempre trecce. Sì, bracchecce. Trecce. Bene, bene. Quanti anni hai? 68. 68. Ma se... Non mai posso, ho pirata. Ma volevo sapere, avete documenti? Sì, di Romania. Ah, documenti di Romania. No, okay. Ok. Bene, grazie. Grazie, Dio ti benedica. Tu sì, tazio, mi chiamasta. ちょっとインタビューできるか聞いてみたいと思います。ゴミ箱を漁っていました。このように町の人に金をくれというふうに言っていますが、パレーちゃんはどこに行くんでしょう。こちら、Posso un po' di fare intervista? Sì? È possibile. Lo so, ma siccome turisti non ci sono ora, come fate a mangiare? Chiediamo le monete, 50 centesimi, 20 centesimi. Ce la fate a mangiare? 10 euro, sì. Sì? Per una carta, per parlare. Per i nostri bambini. Certo, ma voi dove abitate? La strada. Andiamo alla strada. Ma ho sentito c'è Campo Rom vicino all'aeroporto? Sì, sì. Abitate non tutto? No, nulla oltre. E così come c'è quindi a casa madre? No, noi se stanno un'altra persona. Altra persona? Quindi no, se voi dormite in strada, ma fa freddo. Lei è giovane. Quanti anni hai? 21. 21? La sei la mamma, no? Sorella. Socera? Sei già sposata? Sì. Ce l'hai un bambino? Ce l'aspetta bambino, no? Non ce l'hai, uno di 4 anni. Ha già 4 anni! Da grande, mamma, c'è un po' di speech. Lo so, dopo te lo do, però dopo vorremmo fare intervista, perché quanti anni avevi quando hai fatto bambino? 17, anche te più o meno 17, scusate, 18, sì. Ma voi tenete tanto la famiglia vostra? Avete marito, i figli qui? Non qui, stai in Romania. Dove? Il bambino sta in Romania. La nostra famiglia è la mia. Il bambino non può dormire la strada. Non sta freddo. E dove? Questa malattia che sta, non possiamo portare il bambino così. Certo. Quindi... Il bambino sta in nostra casa. Famiglia. E quando...
tornate giù, non si sa. Qualcosa di nero. Poco soldi, nulla soldi. Poca gente, poco. Ma comune vi aiuta qualcosa? Andate a mangiare Caritas? O no? Qualche volta, qualche volta andate Caritas? Qualche volta, sì, ma non tutti i giorni. Non tutti i giorni? Non tutti i giorni, esiste la legge, dicevo tutti i giorni. Ho capito. Qualche giorno, una volta alla settimana, ci passa la... i volontari qui. Volontari ti danno. Sì. Ma ogni tanto ho visto... qualche zingari cattivi tentano di rubare, non voi? Sì, ci sono queste moltissimo. Noi teniamo paura di paura. Sì. Ma zingari mamma sono un'altra razza. Sono ladri. Ma come mai voi vestite sempre così, la gonna, i capelli? La nostra religione. Religione. Noi vergogna a prendere il pantalone, non la gonna. Ah, però così lunghe, sì, colorate. Colorate. Sì, io così ne ho lasciato. Così ne ha lasciato. Ok, sì, ok. Quando ci sono, qui qualcosa mamma mia. Ma l'ultima domanda, ma scuola? No, perché ho visto anche le bambini vostri. I bambini, sì, sì, si va. Vanno anche a scuola. Sì, i figli, sì, si va. Ah. Noi con le piccine. Sì. Non siete andati. E dove hai imparato italiano? Beh. Con la gente. Così. Amici in giro. Bravo. Bene, bene. Grazie. Ok, grazie mille. Ciao. Sì, ma すごい大量に買い物をしています。これティービー。何を買ったんでしょうか、彼ら。大量に買い物をして、こんなにお金を持っているということですよね。いかがでしたでしょうか。実際にジプシーたちのインタビュー、大変興味深いものだったことをお祈りしております。最後に、ジプシーは世界で最も丸々な民族のお答えをしましょう。実は世界で最も差別されている人種なんです。先ほどご案内したように、今でもヨーロッパではすごく煙たがられている民族で、やはり彼らのもう少し安堵した平和な時代が来ることを祈っております。なぜかというと、彼ら先日にものすごい迫害されたんですが、全く保証もなく、今現在でもヨーロッパの各町で差別が根強く残っているのが現状です。日本には存在しないので、なかなか分かりづらい存在だと思います。しかしジプシーという言葉ですが、いろいろファッションですとか歌などにも使われていますよね。皆様もイタリア旅行、そしてヨーロッパを旅行するときは必ず遭遇すると思いますので、ぜひ彼らの文化、そして特徴などを知って、ぜひこの旅行をお楽しみくださいませ。本日も動画最後までご覧いただきましてありがとうございます。ぜひチャンネル登録といいねをお待ちしております。それでは次の動画でお会いいたしましょう。アリベデルチ。